è lo scempio della nostra indifferenza, sciacquata entre gloria e entre Ave Maria. Grazie. Rocca imperiale di Teresa Verta. O profumata terra di confine, d'Archiloque e d'Erodoto, dalle colline al silenzioso mare, ti ergi gloriosa rocca imperiale. Sfumi l'orizzonte sulle preziose alture, ingemmate di ville e d'incolati, ti inebri con mirto e ginepro su tappeti di verde ammantati. Ed io, curioso viaggiatore, mischiato all'orizzonte, calpesto storia, musicando amore. Laggiù, fra boschi e nuvole, s'affaccia il sacro cielo, le note del mio canto arrivano al maniero. Fra inutili macerie del tuo abisso vago, cercando pietre e luce, con il pensiero scavo. Io, nunzio di immortale antichità, scrivo a fuoco briciole di verità, di quel che resta, di quel castello, di un'umile poesia il suggello. Rocca, ieri dimora di fortuna e segreti, oggi custodia di memoria e poeti. Grazie. Pasquale Antonio Marinelli, ho deciso di restare. Ho deciso di restare in questa mia terra fatta di ulivi secolari, delle loro braccia pendule che chiedono ossigeno e salubrità. Alle loro possenti radici ho deciso di aggrapparmi e a loro resterò avvinghiato sino a quando il respiro mi darà modo di vivere. Al profumo dell'olio di questa terra, ai suoi teneri frumenti, ai robusti tralci di vite che si intrecciano come corpi innamorati, ho deciso di legare i miei sogni.